Provo a dipingere la pioggia, giorno dopo giorno, esco e vi entro, pioviggine, rovescio, scroscio, ma non ancora la puntuale pioggia di primavera, calda, pesante, lenta, ciascuna goccia netta e perfetta che aspetto presso questo margine dell'acqua dove una qualche foglia di memoria scenderà con la piena la fiumana che dilaga al mare.